Con onore Chi non può osservar vita con onore. Occhio amore, amore mio, fiori, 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 rose, non saperlo mai. Per te, per i tuoi nuovi occhi, morirai per il fiaio. Perché tu puoi andare, di là dal mare, senza dirgli morta? Ai pegnatori, il mare non abbandonò. Poi mi, Gesù, il trono dall'alto mare avviso. Tornami in viso, viso di tua madre in attraccia. Che tenresti un appagio. Guardami. Tornami a te. a te il piccolo amore a te il a teo, a teo piccolo amor, fa ciòga, ciòga. Oh, no, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti